Di nuovo in diretta con noi Giulia Scapina, altra allieva dell'Istituto 8 Marzo, altra attrice di questo progetto. Qual è la tua competenza specifica, visto che si parlava di competenze anche come acquisizione didattica di una nuova scuola, che sia una scuola che avvicini alla vita e che permetta un passaggio indolore dalla scuola all'università, poi al mondo del lavoro e della vita? Allora, innanzitutto buongiorno a tutti. Il mio ruolo principale in questo progetto è stato appunto quello di mettere in piedi questo crowdfunding. Cosa significa mettere in piedi un crowdfunding? Significa appunto stabilire dei punti di riferimento sui quali puntarsi appunto per alla fine iniziare questo progetto del lancio del crowdfunding. Quali sono stati i punti su cui avete costruito la campagna, il progetto? Ora, innanzitutto, come ha detto anche la mia compagna di classe, è stato appunto quello di pubblicizzare il nostro progetto. E infine, quando siamo riusciti a pubblicizzarlo per bene, abbiamo optato per questo nuovo metodo, anche ultimamente di moda, per cercare di raggiungere il nostro obiettivo dei 12.000 euro. Il crowdfunding è un metodo soltanto via web oppure il processo di sensibilizzazione è passato prima, diceva sia l'insegnante che la tua compagna di classe, il flash mob, cioè si fanno solo azioni in rete o anche azioni nel territorio? No, le azioni devono essere in entrambi i modi, perché se no non riusciamo ad avere una competenza specifica in tutti e due i campi. Infatti prima di tutto ci puntiamo verso il nostro territorio, verso i nostri, appunto, tutta la nostra cittadella, poi ci allarghiamo man mano verso il paese. E quello con iniziative ben specifiche nel territorio, e poi fino ad allargarsi al crowdfunding che è appunto aperto a tutti quanti. Oltre al flash mob, che cosa avete fatto per sensibilizzare? Quindi la prima raccolta fondi parte dagli studenti, dagli insegnanti, sì, allora, dagli operatori scolastici, poi si allarga alle famiglie. Esattamente, quindi il primo punto è stato appunto quello di fare il flash mob, poi mano a mano delle varie donazioni, appunto facendo dei passaparola, fino a giungere a questo momento in cui siamo partiti col piede giusto, direi. Avete fatto anche volantinaggi nei negozi, sì, momenti sì, esatto. di aggregazione, non lo so che prima citava la professoressa anche il coinvolgimento di alcune amministrazioni locali. Sì, già da un bel pezzo stiamo divulgando. Appunto, e poi c'è l'approccio in rete, approccio in rete che è riuscito a intercettare chi? Cioè, tra i donatori si sa l'origine, tanto per capire se sono italiani, se sono internazionali? Beh, per ora sono tutti italiani. Tutti veneti? Sì. Tutti veneziani? Della zona, diciamo. E quindi dopo comunque si riesce, ogni volta che riceviamo una donazione, noi come amministratori appunto riusciamo a capire da chi c'è ricevuta questa donazione e ringraziarlo personalmente anche. Che cosa fa l'amministratore del progetto del crowdfunding, visto che tu ti sei definita come tale? Sì, allora praticamente siamo i gestori di questo progetto, dobbiamo continuare a tenerlo aggiornato continuamente proprio per attirare più persone verso di noi. Ora, chi ha un po' di dimestichezza con i social sa cosa significa aggiornare, mettere una foto piuttosto che scrivere un commento, pubblicare un video. Quando si tratta di un progetto così complesso come quello del crowdfunding, come si fa l'aggiornamento? Innanzitutto c'è una parte dedicata al confronto diretto con le persone, gli utenti della rete, in cui noi possiamo scrivere e loro possono anche risponderci, ed è aperto a tutti quanti. E quindi qui chiunque abbia bisogno di informazioni o abbia delle curiosità sicuramente ci può raggiungere. E poi anche comunque sì, la nostra disposizione, diciamo, siamo a completa disposizione. Quindi è un progetto sempre trasparente, con dei visi, dei volti, un'identità dall'altra parte. Esattamente, della ci mettiamo rete. sempre non la è faccia. Un pozzo dove si buttano i soldi e non si sa dove finiscano. No. Io ringrazio Giulia Scapina, ringrazio voi che ci avete seguito questa mattina in questa prima parte di 7 in punto. Quindi abbiamo Energy for Africa, il progetto
progetto di realizzare un impianto fotovoltaico per portare l'energia elettrica in una università di una città della Guinea. 12.000 euro questa raccolta fondi sostenuta da un ragazzo della Guinea che ha questo sogno nel cassetto e ha trovato tanti amici italiani pronti a dargli una mano, e come abbiamo sentito nel corso della trasmissione il progetto sarà accompagnato, quindi noi li invitiamo, una volta che avranno raccolto i soldi, avranno fatto l'impianto fotovoltaico, avranno illuminato questa università, a tornare a documentare questa bella impresa che richiede anche il vostro aiuto. Subito dopo la pubblicità torniamo in studio e parliamo di politica, perché oggi è una giornata importante per la Lega Nord. Grazie.